Ok, parla qui Flashmob di Bumaier insieme ai grossi tanti Prepariamo Vai, conseguiti, tanto te ti muovi sempre per il tuo Vai, oh dai ragazzi Oh dai, oh dai Oh dai, oh dai Oh dai, cazzo, domani mi si vengono a te Fermo, fermo Granda pista, con lo sfide Giavalli Un saluto, dai ragazzi Un applauso a Monicon Un applauso a Gisbert Un applauso ovviamente a tutti voi Grazie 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 Grazie